Sì, bravo! Sì, bravo! Sì, bravo! Sì, bravo! Sì, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravissimo! Ula, la, la! Bravissimo, tanto! Vieni più vicino, via! Vieni qua! Vieni plus caldo nella domanda! Vieni più, tanto! Vieni più, tanto! Vieni più, tanto! Vieni più! Vieni più! Tacando, in diyore! Vieni più, i chiud liftsi! Vieni più! Vieni poco! Vieni! Vieni! bravo bravissimo bravo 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 bravo